La luna rossa, il vento, il tuo colore, la donna del nord, la distesa di neve. Il mio cuore è ormai su queste praterie, in queste acque annuvolate dalle nebbie. Ho dimenticato il mare, la grave conchiglia soffiata dai pastori siciliani, i cantilene e i carri lungo le strade, dove il carrubo trema nel fumo delle stoppie. Ho dimenticato il passo degli aironi e delle grumi, nell'aria dei verdi altipiani, per le terre e i fiumi della Lombardia. Ma l'uomo grida dovunque la sorte di una patria, e nessuno mi porterà nel sud. Oh, il sud è stanco di tracinare morti in riva alle paludi di malaria, è stanco di solitudine, stanco di catene, è stanco nella sua bocca delle bestemmie di tutte le razze, che hanno urlato morte con l'eco dei suoi pozzi, che hanno bevuto il sangue del suo cuore. Per questo i suoi fanciulli tornano sui monti, stringono i cavalli sotto coltri di stelle, mangiano fiori d'acacia lungo le piste nuovamente rosse, ancora rosse, ancora rosse. E nessuno mi porterà nel sud. Questa sera carica d'inverno è ancora nostra, qui ripeto a te il mio assurdo contrappunto di dolcezze, di furori, un lamento d'amore senza amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.